E' ready with baby! Oggi devo fare un sacco di cose Passerò a vizionare degli outfit coordinato Poi devo proprio andare a fare shopping Fermi con una mia amica Penerci tipo un caffè al bar, c'è nulla di impegnativo in realtà E poi devo raggiungere le mie beve Perché mi hanno detto che hanno prenotato una cena Non so in che ristorante sia So solamente che hanno prenotato per me Dopo la cena non so se andremo a ballare Perché siamo ancora un po' tutti quanti indecisi Quindi questo lo decideremo dopo Fumiamo bene il contouring andando verso il su Perché voglio tipo un effetto un po' zigomozzo Un po' nello stile della mia anima gemella Kylie Jenner Mi sorella Comunque in realtà non sappiamo se andare in discoteca Perché non sappiamo se ci sono serate fighe Dove c'è un po' di tecno E anche perché anche domani andremo a ballare Polverata veloce di cipria Andiamo a fare anche un po' di baking sotto gli occhi Sugli occhi oggi non voglio troppo pesantirli Quindi metto un marroncino E poi un po' di oro in centro E un po' di mascara sopra e sotto Intanto che il mascara si asciuga Vado a fare delle ombre con lo stick del contouring Interno alle labbra Fumo un pochino anche verso l'interno La menta all'interno metto una puntina di rosso E poi sopra un gloss leggermente rosata Torniamo il baking Ho visto la Kylie mettersi il blush con le dita Quindi proviamo anche noi E ora passiamo alla parte mia preferita Ovvero l'illuminante Una punta su un lasino E passiamo anche agli zigomi Le metto un po' caldo Comunque ho messo un po' di illuminante Anche sotto il sopracciglio E all'interno occhi Curisco leggermente le sopracciglia Sopra metto questa magliettina di Fendi L'altro è della Virgi Questo ma è a casa mia da mesi e anni in realtà Non metto mai cose rosse Perché non è nella mia palette Quindi mi stanno malissimo Infatti si vede Adesso andrò a ballare Però mi porterò qualcosina dietro magari Dipende cosa vado a ballare Fatemi sapere se il trucco vi piace Mi raccomando vi aspetto su Instagram Bebe for real Voglio bene e vi mando tanti bacini Ciao Ciao